guarda ehi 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 impegnilo scappa lui scappa ehi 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 stai sfondando la planta mimi l'albero sull'albero l'è preso mimi qua lo riesci a prendere lo riesci a prendere cosa c'è sotto scava cosa c'è scassa tutto dai adesso va sotto aspetta che te lo mando sotto no non esce dal tutto al buco devi scavare scava un cazzato stai vieni hai bucato tutto hai bucato hai preso sei un orso polare che scova le foche Mimì hai preso Mimì dammi sto coso ecco che riesco a prenderlo oddio se l'hai ripreso Mimì vabbè l'hai distrutto l'hai distrutto l'hai distrutto mi stai facendo uno schifo e meno male che non è un topo mi fa un salto Mimì Mimì ti piaceva tanto sotto c'è una via d'uscita Mimì vabbè c'è una via d'uscita eh mo ha capito Mimì guarda che cosa hai fatto allo ceppo adesso si è ammattita si è ammattita con la carta mi stai facendo l'hai distrutto